Versicoli quasi ecologici. Non uccidete il mare, la libellula, il vento. Non soffocate il lamento, il canto del lamantino. Il galagone, il pino, anche di questo è fatto l'uomo. E chi per profitto vile fulmina un pesce, un fiume, non fatelo cavaliere del lavoro. L'amore finisce dove finisce l'erba e l'acqua muore, dove, sparendo la foresta e l'aria verde, chi resta sospira nel sempre più vasto paese guasto. Come potrebbe tornare a essere bella, scomparso l'uomo, la terra? Preghiera. Anima mia, leggera, va a Livorno, ti prego, e con la tua candela timida di notte tempo fa un giro, e se n'hai il tempo, perlustra e scruta, e scrivi, se per caso Anna Picchi è ancora viva tra i vivi. Proprio quest'oggi torno, deluso, da Livorno. Ma tu, quando più netta di me, la camicetta ricorderai e il rubino di sangue sul serpentino d'oro che lei portava sul petto dove s'appannava. Anima mia, sii brava e va in cerca di lei. Tu sai cosa darei se la incontrassi per strada. Il carro di vetro. Il sole della mattina in me, che acuta spina, al carro tutto di vetro, perché anch'io andavo dietro. Portavano via Annina nel sole quella mattina. Erano quattro cavalli neri senza sonagli. Annina con me a Palermo di notte era morta, e d'inverno fuori c'era il temporale. Poi cominciò ad albeggiare. Dalla caserma vicina, allora, anche quella mattina, perché si mise a suonare la sveglia militare. Era la prima mattina del suo non potersi destare. Maggio. Al bel tempo di maggio le serate si fanno lunghe e all'odore del fieno che la strada dal fondo scalda in pieno lume di luna, le allegre cantate dall'osterie lontane e le risate dei giovani in amore ad un sereno spazio aprono porte e petto. Ameno mese di maggio, e come alle folate calde dall'erba risollevi i prati, ilari di chiarore alle briose tue arie sopra i volti illuminati a nuovo una speranza di grandiose notti più umane scalda i delicati occhi e il sangue alle giovani spose. Veneziana, veneziana, nel fresco d'acqua dei tuoi iridati occhi trovo l'arguta ombrata grazia d'una scena sulla laguna, e a marinai e attese bele, a care attese, per giorni lunghi e a scoppi di giubilo, agli improvvisi ritorni, bei cari e ansiosi occhi senza sconforto, penso, brioso porto di quei lindi paesi, dove
grazia di motti salaci e di femminili scherzi, inganna ai vivi il gioco alterno di tante partenze e di tanti arrivi. Sono le donne che sanno, sono le donne che sanno così bene il mare, che all'arietta che fanno a te accanto al passare, senti la tua pelle fresco aprirsi di vele e alle labbra d'arselle deliziose querele. Sassate. Ho provato a parlare. Forse ignoro la lingua. Tutte frasi sbagliate. Le risposte sassate. Alba. Amore mio, nei vapori d'un bar, all'alba, amore mio, che inverno lungo e che brivido attenderti. Qua, dove il marmo nel sangue è gelo e sa di rinfresco anche l'occhio, ora, nell'ermo rumore oltre la brina, io quel tram odo che apre e richiude in eterno le deserte sue porte. Amore, io ho fermo il polso, e se il bicchiere entro il fragore sottile ha un tremito tra i denti, è forse di tali ruote un eco. Ma tu, amore, non dormi, ora che invece la tua già il sole sgorga, non dirmi che da quelle porte, qui, col tuo passo, già attendo la morte. Perché restare? Chi sia stato il primo non è certo. Lo seguì un secondo, un terzo, poi uno dopo l'altro. Tutti han preso la stessa via. Ora non c'è più nessuno. La mia casa è la sola abitata. Son vecchio. Che cosa mi trattengo a fare quassù, dove tra breve forse nemmeno io sarò più io a farmi compagnia. Meglio, lo so, è che io bada prima che me ne vada anch'io. Eppure non mi risolvo, resto. Mi lega l'erba, il bosco, il fiume, anche se il fiume è appena un rumore ed un fresco dietro le foglie. La sera siedo su questo sasso e aspetto. Aspetto non so che cosa, ma aspetto. Il sonno, la morte, direi, se anch'essa da un pezzo, già non se ne fosse andata da questi luoghi. Aspetto e ascolto. L'acqua. Da quanti milioni d'anni l'acqua ha questo tuo stesso suono sulle sue pietre? Mi sento perso nel tempo, fuori del tempo, forse, ma sono con me stesso. Non voglio lasciare me stesso uscire da me stesso, come dal sotterraneo il grillo talpa in cerca d'altro buio. Il trifoglio della città è troppo fitto. Io sono già cieco. Ma qui vedo, parlo, qui dialogo. Io qui mi rispondo e ho il mio interlocutore. Non voglio murarlo nel silenzio sordo d'un frastuono senza ombra d'anima, di parole senza più anima. Foglie, quanti se ne sono andati? Quanti? Che cosa resta? Nemmeno il soffio, nemmeno
il graffio di rancore o il morso della presenza. Tutti se ne sono andati senza lasciare traccia, come non lascia traccia il vento sul marmo dove passa, come non lascia traccia l'ombra sul marciapiede. Tutti scomparsi in un polverio, confusi d'occhi, un brusio di voci afone, quasi di foglie controfiato dietro i vetri. Foglie che solo il cuore vede e cui la mente non crede. L'occasione. L'occasione era bella. Volli sperare anch'io. Puntai in alto. Una stella o l'occhio, il gelo di Dio. Biglietto lasciato prima di non andar via. Se non dovessi tornare, sappiate che io non sono mai partito. Il mio viaggiare è stato tutto un restare qua, dove non fui mai. Saggia apostrofe a tutti i caccianti. Fermi, tanto non farete mai centro. La bestia che cercate voi, voi ci siete dentro. Congedo del viaggiatore cerimonioso. Amici, credo che sia meglio per me cominciare a tirar giù la valigia. Anche se non so bene l'ora d'arrivo e neppure conosca quali stazioni precedano la mia, sicuri segni mi dicono, da quanto m'è giunto all'orecchio di questi luoghi, ch'io vi dovrò presto lasciare. Vogliatemi perdonare quel po' di disturbo che reco. Con voi sono stato lieto dalla partenza e molto vi sono grato, credetemi, per l'ottima compagnia. Ancora vorrei conversare a lungo con voi, ma sia, il luogo del trasferimento lo ignoro. Sento però che vi dovrò ricordare spesso nella nuova sede, mentre il mio occhio già vede dal finestrino, oltre il fumo umido del nebbione che ci avvolge, rosso il disco della mia stazione. Chiedo congedo a voi, senza potervi nascondere, lieve, una costernazione. Era così bello parlare insieme, seduti di fronte, così bello confondere i volti, fumare, scambiandoci le sigarette, e tutto quel raccontare di noi, quell'inventare facile nel dire agli altri, fino a poter confessare quanto, anche messi alle strette, mai avremmo osato un istante, per sbaglio, confidare. Scusate, è una valigia pesante, anche se non contiene granché. Tanto che io mi domando perché l'ho recata e quale aiuto mi potrà dare poi, quando l'avrò con me. Ma pur la debbo portare, non fosse che per seguire l'uso. Lasciatemi, vi prego, passare. Ecco, ora che essa è nel corridoio, mi sento più sciolto. Vogliate scusare. Dicevo che era bello stare insieme, chiacchierare. Abbiamo avuto qualche diverbio, è naturale. Ci siamo, ed è normale anche questo, odiati su più di un punto e frenati soltanto per cortesia. Ma cosa importa? Sia come sia,
torno a dirvi e di cuore grazie per l'ottima compagnia. Concedo a lei, dottore, e alla sua feconda dottrina. Concedo a te, ragazzina, smilza, e al tuo lieve afrore di ricreatorio e di prato sul volto, la cui tinta mite è sì lieve spinta. Congedo, militare, o marinaio in terra, come in cielo ed in mare, alla pace e alla guerra. E anche a lei, sacerdote, congedo, che mi ha chiesto se io, scherzava, ho avuto in dote di credere al vero Dio. Congedo alla sapienza e congedo all'amore. Congedo anche alla religione. Ormai sono a destinazione. Ora che più forte sento stridere il freno, vi lascio davvero, amici. Addio. Di questo sono certo. Io son giunto alla disperazione, calma, senza sgomento. Scendo. Buon proseguimento.